musica ma chi è questo? ma io ero lì tranquillo a dormire sul paio ma tu, chi è? auguri! è mezzanotte di Natale io tu mamma è sicuro, sono già andato alla stola ma è Natale tu dici a te le vacche e i cring che è Natale domani i cring se c'è qualche bambino magari lascio due doni mamma, nonna hai un bambino con la barba che cerca di città hai sentito? hai sonnei i città vuoi farmi un bel regalo? sono le bestie lì fuori? le renne, sì allora fai una cosa, farei che entrare che mi domani spatterò la droga